Pronto, sono un puntadino, giusto, immediatamente, giusto, va bene, muratori, ordini, muratori, muratori, braccianti, salutati, pronto, braccianti, immediatamente, braccianti, ordini, braccianti, si, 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 si Sessi braccia braccianti Sessi braccia braccianti Salutami, taglia l'aligno, muratori, taglia l'aligno salutando ordini braccia bracciante pronta moratori minatori salutando pronto sui naturi moratori morato morato in natura ordine immediata salutando puntarino bracciante orgi testo muraturi taglia linea pronto sui braccia bracciante ss braccia bracciante salutando moratori pronta sui muraturi muraturi saluta muraturi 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 capciatori pronta sui pulitare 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 ordini giusto taglia linea si capiamo ma lo faccio a vostro servizio si capito si immediatamente giusto moratori salutiamo taglia via via linea a vostro servizio si a vostro servizio si a vostro servizio salutiamo si a vostro servizio a vostro servizio pronta giusto taglia via linea ordine cazzatori cazzatori ordine pronto puntalino ordine cazzatori salutà puntalino muratore pronto immaginato muratore muratore ordine si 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 ordine cazzatori si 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 salutiamo va bene si pronto su muratore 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 taglia linea muratore muratore taglia linea salutiamo muratore muratore ordine muratore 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 Sì, signor! Ordini! Sì, signor! Mastruzzate! Spuntasun! Ospre! Moraduni! Voi attravo! ciao salutà il meditero moratorium si attaccao salutiamo muraturi ordini muraturi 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 ss pronto sogno muraturi salutiamo muraturi braccianti a posto si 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 a posto servizio A vostro servizio, lo facciamo, lo facciamo, lo facciamo, giusto, immediatamente, moratori, moratori, a vostro servizio, si, lo facciamo, lo facciamo, a vostro servizio, moratori, si, attaccamo, a vostro servizio, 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 a vostro servizio Sì, vabbè, vabbè. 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 Sì, vabbè. Sì, vabbè. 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 Sì, Sì, Sì Sì, Sì Sì, Sì Sì, Sì Sì, Sì, Sì Sì, Sì, Sì Sì, Sì, Sì Sì, Sì Sì, Sì, Sì Sì, Sì, Sì Sì, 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 Sì Sì, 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 Sì Sì, Sì, Sì Sì, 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 Sì Sì, Sì Sì, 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 Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, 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 Sì. Sì, Sì. Sì. Sì, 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 Sì. Sì, signore. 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 Signore. Sì, signore. Sì, signore. Sì, signore. Sì, signore. Sì. Sì, signore. Sì, signore. Sì, signore. Sì, signore. , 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 signore. Sì, signore, non ti scappate. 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 Sì, signore. Sì, signore. Muraturi! Si! Si, avusse fari, avusse fari.... Come? Justo... Si, avusse fari, avusse fari! Avusse fari... Si! Sì, non vado, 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 vado. Ordine, vado, vado. Sì, vado, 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 vado. Oro iron. Vado, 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 vado! Dora e lela. Vado, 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 vado ! Salute! Salute! Sì! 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 Vieni, vieni, vieni! Vieni! Saluta! Contadino Oche! Contadino Vieni! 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 in Nese?! enemies Vieni I canlay Sì, a posto in sì. Grazie a tutti.